mi piace il basket perché mi piace il basket mi piace il basket perché mi piace il basket perché è divertente mi piace il basket perché si sta insieme il basket mi piace perché è un gioco bellissimo mi piace il basket perché impara il gioco di squadra mi piace il basket perché è uno sport incredibile ricco di emozioni con giocate spettacolari e personalmente mi ha cresciuto mi ha fatto diventare uomo prima del previsto e tuttora quando vado al campetto anche da solo delle gioie immense perché il basket piace il basket perché è una serie infinita di emozioni a me piace il basket per tutte le emozioni che riesce a trasferirmi dopo tutti questi anni e la mia vita lo sarà sempre quindi auguro a tutti di poter trovare qualcosa come compito io facendo con il gioco mi piace il basket perché col basket è sempre natale mi piace il basket perché crea unione il basket mi piace perché si fa in compagnia mi piace il basket perché è uno sport bellissimo uno sport di squadra che negli anni mi ha permesso di conoscere tanti nuovi posti e tanta nuova gente tanti auguri a tutti mi piace il basket perché fino al suono della sirena non sai mai come va a finire mi piace il basket perché è stata e sarà sempre la mia vita sarà sempre la mia vita la mia vita Grazie a tutti.